non posso starti così, vabbè. Stiamo così perché la moto è sul cavalletto, quindi ci vedete Un po' storti, vabbè, non è un problema. Siamo qua che vogliamo registrare un bellissimo Pure, anzi abbiamo appena registrato un bellissimo Pure Sound, speriamo bellissimo. Tecnica nuova, abbiamo messo le GoPro dietro nel culo della moto, quindi fascettate il microfono in una posizione, speriamo, protetta dal vento e che si senta abbastanza lo scarico. dai, speriamo sia venuto bene e godetevi questo Pure Sound. Attenzione!
Bene ragazzi, avete appena visto il video, speriamo vi sia piaciuto. E Noi ci siamo divertiti un casino a farlo. ci superavamo senza dirci niente perché ognuno in quel punto andava più forte dell'altro. Certo, assolutamente. E se non l'avete capito siamo al valico Croce ai Mori e questa strada qui l'abbiamo scelta perché c'è poco traffico e ci sono dei bei drittoni da scannare. Bene, ovviamente nei limiti. Sì, nei limiti. Direi che il video può ritenersi concluso, ci vediamo alla prossima. Ciao!